che sicuramente fanno vedere bel calcio in questo girone C della Lega Pro. Pallone lungo adesso verso Calderini, occasione da trovare ancora Calderini! Calderini! Catania in vantaggio! 1-0 da Calderini! Ha bloccato la porta di Mirardo, ha avuto vita facile l'astro della punta del Catania del numero 9, Enzo Calderini! Ha lasciato solo a posto Moracci, e poi con il tocco di destro ha anticipato il portiere. Ancora Ischia che prova col capote, attenzione alla boccata centrale, Ischia pericolosa, si va al limite, il tiro, c'è il pareggio, subito il pareggio di Ischia, grandissima azione da parte della formazione solana. Il gol dell'Ischia che subito perviene al pareggio con un'azione personale del Camote, è stato bravissimo il senegalese Zirra, l'ex Messina, la stoccata di Nicolas Zirra, classe 94, appena 21 anni, lo scorso anno 36 presenze in Lega Pro con un gol in metà campo del Catania, con la terzina Florio che prova a puntare Manzella allo saldo, ma c'era doppio di Castiglia. Subito grandi emozioni in questo Catania Ischia, l'avevamo detto, erano due squadre che potevano consegnare spettacolo. Attenzione, c'è il calcio di rigore, c'è il calcio di rigore e ammunizione, il pallone sbagliato dentro l'area di rigore, difesa del Catania Darmiente si è inserito a metà fallo e ha anticipato sull'uscita Liberani e per l'arbitro Federico Tanisi a calcio di rigore. Lo scanetto di Mancino, che col cucchiaio batte Liberani, il calcio di rigore di Mancino numero 10, grandissima esperienza, 31enne, scuola Napoli, per il trequartista che mette a segno il suo secondo gol stagionale. Il primo gol in stagione per il brasiliano!
e alle scelte di Pancara sono tutte azzeccate anche stavolta. È andato via con una grande giocata Andrea Di Grazia, che ha fatto il foto dell'auto di destra e poi ha messo il cross perfetto. Ricevuta adesso la sfera in via Marco Scarsella, che però si rialza, guarda il cronometro, il signor Dionigi, e fischia la fine. Il Catania batte lo Scarpa 3-2 ed è la terza vittoria consecutiva. Signora, hanno funzionato.